Il Fasano vince lo scontro salvezza con la Putiolana e abbandona l'ultimo posto. La vittoria c'è tutta. Determinazione, gioco, azioni hanno contraddistinto i pugliesi sui campani. Gara sottolineata da tre rigori e un finale ricco d'emozioni. Inizia bene il Fasano dopo cinque minuti e già in vantaggio. Sardo tocca con un braccio e l'arbitro Nigor di Prato indica il rischetto. Calce a Dellino, il portiere non trattiene e palla in rete. Due minuti dopo in contropiede Dellino alla palla del raddoppio. Questa volta il portiere romano si oppone. I pugliesi continuano a proporsi. Cercano il raddoppio al ventitresimo. Si propone D'Ambros da Silva, tiro fuori misura. Ancora Fasano, ancora Dellino al ventisettesimo. Cross di Melillo, tocco di testa, palla in angolo. Il raddoppio sfuma in chiusura. Quarantacinquesimo contropiede D'Ambros in aria di rigore. La putiolana presenta forze fresche nella ripresa ma è il Fasano a sfiorare la rete. Al quinto minuto Dellino scheggia il palo alto. I campani al decimo esprimono pericolosità. Errore di disimpegno celiento in avanti con tiro conclusivo. Il massimo sforzo dei campani costa caro. Al trentottesimo un errore di gioco. Melillo ne approfitta e da fuori aria piazza la palla in rete. Sembra riapirsi la partita al novantesimo. Fallo del portiere Pontetta al suo esordio su Guarracino e calcio di rigore. Cegliento non sbaglia e accorcia al novantunesimo. Il barlume di speranza per la putiolana si spegne definitivamente al novantaquattresimo. Il fallo del portiere napoletano su Lopez costa il terzo rigore e l'ammunizione e Lopez chiude il conto sul 3 a 1.